Musica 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 Già ha preso quello che ballonate Solo va, solo va, solo va, solo Sì Sì Capito Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, vieni, vieni 1, 2, 3. Bravo Simone! Bravo Simone! Scusa, ma come si chiama il portiere vostro? Bravo Simone! Vieni! Vieni! Vieni, capo! Vieni! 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 Vai Simone! Vai Simone! Vai Simone! Vieni! Vieni! 3-2 vedrai! 2.300 E' il suo punto! Ma hai fischiato te il fatto io! Sì! Ehi ragazzo! Paolo, fischi quello! Papà, fai in là dai! Dai! 4-3 1-1-1 Salto, prende il conto, salto Scusate, muppato Sale, chi sale? Non fai il movimento, ragazzi Amo, calcio Siamo 3 Sì Che c***o Ma c***o Andate uno Eccomi Salto uno Mettami qua, ragazzi No! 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 E' tenso! No! Solo! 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 Dai, tira! E' finita, tri! Occhio dietro, solo! Andri! Quanto è? Oh! Tre, tre, tre! Oh! Caglie! Caglie! Caglione, caglione! Caglione, caglione! Ti mori, avanti a te! Oh, gli entrati! Mi piace, mi piace! Avanti! Va bene, va bene, va bene, Simone! Sì! Oh, siamo attimi! Oh! Uno! Uno! Egoista! No! No! No!